Amici di Sportissimi, ciao da Salvo Geraci, siamo live dal Giorgio Matranga di Castellammare del Golfo, provincia di Trapani, Castellammare Athletic Palermo, giornata numero 24 del girone A di eccellenza siciliana. Punizione proprio per l'Athletic Spinola, centrale di Paola in due tempi, stava arrivando Prezzabile. Qui di Paola, nega Spinola, il gol del vantaggio. Punizione per l'Athletic con Valencia a battere in porta, super gol di Valencia, l'Athletic Palermo la sblocca così, una magia assoluta di Valencia. Stavolta a battere c'è Spinola in porta, deviazione in angolo. Spinola dalla bandierina, pallone in mezzo, lontana Guaiana di testa, poi il tiro da fuori, il gol del 2-0, raddoppia immediatamente l'Athletic con Bongiovanni. Sull'imbarazzo della scelta parte Spinola verso la porta di Paola in angolo. Spinola dalla bandierina, pallone in mezzo, colpo di testa di Valencia per la deviazione sotto porta di Mazzotta per il 3-0 dell'Athletic Palermo. Direttamente in area il colpo di Musso in bagger romano. All'improvviso la reazione della squadra di casa, si è battuto subito, pallone in mezzo di testa, il colpo di Simone Guaiana attraversa gol 1-3, la riapre il Castellammare con Guaiana e l'Athletic Palermo in tenuta nera. Spinola non ribatte molto bene di Paola, poi Micoli ci prova il tiro da fuori di Mazzotta che fa doppietta. È il 4-1 dell'Athletic Palermo, panchina tutta in piedi per l'ex Palermo e Catania, addirittura anche dal portiere. Ancora Athletic con il pallone morbido di Spinola, il mancino al volo di Prezzabile. Adesso Valencia. Il cross in mezzo di Salazar di testa, Spinola. Batte proprio Leonardo Musso in mezzo, anticipato Messina. Da Micoli, nuovo cross esce Romano di testa Tarantino. Oliveri, cross in mezzo, dall'altro lato il colpo di testa, lento, fuori di Musso. Un po' di spazio per Mazzotta. A terra ci finisce Mistretta, si continua però a giocare. Salazar fino al centro dell'area, fallisce un gol praticamente già fatto. Finisce praticamente anche la partita con il triplice fischio ufficiale, il 4-1 dell'Athletic Palermo a Castellammare del Golfo. C'è l'allungo a +7 in classifica.